Gli uccelli, Germano Zullo, Albertin. Certi giorni sono diversi. Potrebbero sembrare giorni qualunque. Ma hanno qualcosa in più. Non molto. Solo un dettaglio. Minuscolo. Di solito non ci si fa caso. Perché un dettaglio non è fatto per essere notato, ma per essere scoperto. E se ci concediamo il tempo di vederlo, appare qui o là. Minuscolo. Ma all'improvviso così presente. Da diventare immenso. Un dettaglio è un tesoro. Un vero tesoro. Non c'è tesoro più grande di un piccolo dettaglio. Un solo minuscolo dettaglio può illuminare la giornata. Un solo minuscolo dettaglio può cambiare il mondo.